E' arrivato il momento, lupi! La luce del sole è scivolata ad accendere mattine lontane. L'ombra della sera si allunga, nel neo della notte segna la vostra nuova strada. Chiudete gli occhi, adesso abituatevi a guardare oltre questo senso. Il vostro viaggio inizia qui e arriva molto più lontano di quanto possiate immaginare. Non abbiate paura, non siete soli. Guardatevi attorno, chi vi pedalera vicino è vostro fratello. Ora, una torma di cavalieri illuminati da scintille di stelle è con voi. Aprite i vostri cuori, liberate la vostra anima, loro sapranno portarvi a casa. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti